Salve a tutti e oggi iniziamo questo video con un unboxing di una torcia della Fenix, precisamente la Fenix E35 versione 3. Qui un po' di caratteristiche, ve le lascio a tutto schermo e questo non c'è bisogno di commentarle, tanto sono talmente chiare che si leggano direttamente dal video. Bene, dato che è una bella giornata, andiamo fuori a continuare l'unboxing. Adesso sono venuto fuori a provare questa torcia, la Fenix E35 V3 di 3000 lumens, e apriamola insieme. Allora, partiamo da questa scatolina. Qua dentro ci sono le istruzioni e il cavetto di ricarica USB-C o Type-C. Oltre al cavetto è presente il laccetto marchiato Fenix e due guarnizioni di ricambio. Perché le guarnizioni? Perché questa è impermeabile fino a 2 metri e ha lo standard IP68. Quindi nelle istruzioni ci sono varie pubblicità, la scheda per la garanzia e qui un piccolo manuale con tutte le caratteristiche di questa torcia. Ecco, lì sotto c'è anche le durate in ore in base alla potenza in lumen. E adesso guardiamo direttamente la torcia. Questa è la torcia. Come si può vedere è molto compatta, sta praticamente dentro una mano. Batterie ricaricabili al suo interno, faccio vedere. Come sensazione al tatto sicuramente sono materiali molto premium. Sì. Faccio vedere, anche i contatti sono dorati. All'interno c'è questa linguetta da togliere prima dell'utilizzo e noi la togliamo. Prima di provarla vi faccio vedere questa batteria che cos'ha di particolare. Vedete? Ha una porta USB-C direttamente incorporata. Cosa vuol dire? Vuol dire che potete ricaricarla direttamente con il cavetto che vi danno in dotazione, cioè questo qua, così, ok? Direttamente la batteria, quindi non serve più caricabatterie esterni, cavetti esterni, basta un semplice cavetto USB Type-C e ricaricate la vostra batteria da 5000 mAh. Direi che questa è veramente un'innovazione non da poco. Bene, mettiamo all'interno la batteria. Qui, come vedete, c'è la guarnizione. Questa è la clip per portarla direttamente agganciata alla cintura o non lo so, o una tasca. Da quanto ho letto dovrebbe essere una clip, anche questa particolare, in titanio, quindi ultra resistente.
Qui non è solo un pulsante, questo è anche l'indicatore di livello di carica della batteria. Quando è scarica lampeggerà di rosso. Vi faccio vedere le varie. Ora qui è pieno giorno, più tardi la proverò direttamente di notte, ma come potete vedere anche di giorno la luminosità è veramente potente. Fa l'effetto strobo alla massima potenza e poi la spengete. Quindi tenete premuto, si accende, premete più volte, aumentate il livello di luminosità, tenete premuto, va a strobo, oppure tenete premuto e la spengete. Anche sulla batteria è presente un LED qua per indicare il livello di carica, quindi rosso scarica e verde carico. E nulla, ora vi do, torniamo dentro e vi do un po' di caratteristiche, fra cui il peso e via dicendo. Adesso che siamo rientrati, volevo farvi vedere il LED che è posto sopra la batteria che dice che è in carica. Quando sarà verde, la batteria sarà completamente ricaricata. Passiamo alle misure, che tutta la batteria è circa 120 mm circa di lunghezza e di larghezza 26,5. Il peso della sola torcia è circa 68 grammi e con la sua batteria si arriva a 142 grammi. E niente, sono molto soddisfatto di questa torcia. Altra cosa da tenere di conto è che sta in piedi. Non tutte le torce riescono a stare in piedi da sé, perché di solito hanno il pulsante sotto. Quindi altro punto a favore della Phoenix E35. Bene, adesso che è buio sono uscito fuori per provare la torcia, o meglio, è quasi buio, siamo un'ora dopo il tramonto. Tanto volevo farvi vedere cosa succede appena si accende. Viene a luce verde, vuol dire che la batteria è carica. E adesso proviamo le varie intensità di luce. Questa è quella più bassa, seconda, la terza, la quarta, la quinta e poi torna alla luce minima. Se volete lo strobo, eccolo qua. Ovviamente sulla telecamera ho impostato tutto in manuale, almeno potete capire le varie potenze della torcia. ISO 800, diaframma 1.5 e tempo 1/60, un sessantesimo. Spero che il video vi sia piaciuto. Vi invito a iscrivervi al canale e a lasciare un mi piace o un non mi piace.